Ogni scarpa diventa scarpone. Oh sì, lo ricordiamo tutti. Questo titolo è un classico. Quanto fan gola le belle scarpine nelle vetrine. Poi si sa, l'uso, il tempo le rendono vecchie, inadatte a far bella figura. Eppure, quanto ci erano piaciute. Calzale oggi e calzale domani si sgangherano, si allargano. Poverine, ne hanno intrapreso di cammino. Talvolta non v'è, a proposito di scarpe, paragone più calzante di quello con la donna di cui l'uomo, da consumato esteta, cerca bella, giovane e piacente. Ahimè, povere noi. In casa si sopperisce ad ogni tipo di lavoro, niente di che, si lava, si stira, si rammenda, si rigoverna. Si allevano i figli, che bisogna educare, istruire, fiduciare, nonché professionare. Ai compagni della vita, ai mariti, in breve, agli uomini, puliamo dalla cacca al cesso e le mutande, e a tal punto lo sdegno sale quando ti accorgi che per loro non fai mai abbastanza. Si dà tutto per scontato. Quando al tramonto ci si ritrova, sembra sia per lui innanzi l'alba e per noi la sera. E con tanta stanchezza in più. Altro che se regge il paragone, con quelle vecchie ciabatte strapazzate. Ma bello mio, quando sei stanco, è solo quella vecchia scarpa sgangherata che può darti il gran sollievo. Essa è comoda perché nel corso degli anni si è modellata soltanto sul tuo piede.